La fede è da sola. Non basta, Kiriko. Sono più forte di quanto pensi. L'Overwatch a cui mi sono unita voleva salvare il mondo. Va bene. È ora di iniziare. Che Kitsunevi guidi! Ridammi il coltello. Bob, fa qualcosa! Con questi potenziamenti non hanno possibilità. Vi preparo a spingere. Il drago e io siamo un tutt'uno. Un po' del vecchio. Un po' del nuovo. È il cheю dogma. Sонь essere ballati lutto. Non sono difficultiesi. Adoliamo lutto. Grazie a tutti.